Ma se sei un calciatore e ti campi egemoniato di tutti da 90, 2100 reali. Se, eh, parlavi di fa un bel lavoro, di Resco, di Le Papa che si inventa, di Michele Fabri che si inventa tutto, ma è il 19 euro. Vediamo dove le diciamo. Oh, il suo Dio che le dà. Ecco, allora, noi vediamo come finire il video. E naturalmente via sempre e di nuovo a 5 euro. Allora, se fa il lancio lungo, guarda. Il tuo cervello. Due, tre placaggi. Guarda di me. I va via tutti i colombi. C'è qua 7 euro, guarda, è colpo. Sì. Ok, abbiamo fatto fuori la signora delle statistiche. Come sta la signora delle statistiche? Poi di quella che era successa a Vigorelli con la fotografa. Dai, si sono rimesse molto pesantissime adesso 40. Prima 10 sulle 25, prima 10 sulle 25. Secondo uno fa pagato quasi Dito 21, sì, io 41 Ah, le lasciate. poi va convinto, prima di 10 sulla 49, 10 sulla 39, appena 10 girare.
32, quindi magari primo e 10, primo e 10. Riescono a muoversi verso il lato della corsa, poi noi sono per prendere. Tentativo offensivo e ha salvato il presente. Tarato male. Ma se mi racconto dove lei? Ah, che lei ha 3 yard dall'angolo, ma ce l'ha mai fatto. Allora, sì, sei del carta di vai ne fa 80. Sono degli che la domanda, cioè uno libero sulla posizione qua, sono vai di nuovo io devo solo risultato, ma mancava una. Indietro puoi avanzare, come messo sempre così. Che ce l'ho? Cristo!
sì, penso che sia un primo inizio. Vediamo dove mettono la palla. Primo down preso molto male, non c'era nessuno che spingere su. Secondo e 5 una corsa guidata dal fullback a sinistra, prendendo la linea di perimetro che facciano vuol dire che se ti direi lasciato in mezzo la palla, se sei bravo bottino è touchdown. Ora che me ne un piano. Ha letto un'altra volta. Buono. Possono rimanere insieme se hanno la possibilità di passare tutti e tre, cioè nel senso mi ha chiamato perché Non ha toccato per terra. Dai, Non ha toccato con madonna. ginocchio. Dai, cazzo dici? E un altro placaggio, dai! se qualcuno è rimasto a terra credo che sia giusto. Può tornare a tutti e due.
Occhio Paolo, non passa davanti qua. Allora regalo il bello. Secondo 10. È andato a brutto. Tutti voi. Chiamato un time out, vogliamo giocarci con un po' di pallone, un po' di tempo, un eventuale possesso di forza un po' beh dai, non so. Per il cappello. È un Mauro che è sempre fatto. Allora qua. Va via Longo. Però la linea che se n'è andata a fare era lunga. Aspettavo qualcosa di più. Serio? Non posso aspettare. E non viene giustificazione. Gente che vedo io, gente non minimo possibilità di agganciare. Però l'era quarta a meno punta, perché ti vuole insieme. Anche se ti avessi tre mostri davanti, è sempre una questione di spazi di musica. Di due prendi, ti usi quel cazzo che ti vuoi, perché mia poca gente. Cioè, non è mia Che ci vuole tanto. dove non era niente. Cioè, questi di fantasia, per chi li e che piace di più
Nell'ISA è un bel servizio che Gavi Guardi funziona bene. Da 21 a 3 sono passato a 35 a 3. Sì, appunto. Tre penalità. 3 adesso che ne. Una. Ma il fatto che ha lanciato cos'è? Claudio, ma che ti ha fatto? Che ce l'hai porca miseria? E mi hai visto quando comincia il primo quarto chiamerà 3-4 falli, il secondo comincia a diventare 10, e il terzo è 25-30 e arriva all'ultimo quarto che Che si potete scatena. ogni fischio d'aria che Alla morte. No, ma in realtà è particolare. ecco. No, hanno lasciato completamente libero. Vai dentro, cazzo! Primo e gol, primo e gol, primo gol. Primo poco Inter. Mi ha già parlato. No, no, infatti. Mi lasciamo la paraguayare. Si vede che si sfoga. Ma io non era palla, non era così. Ma è anche gli allenamenti.
andato giù per offside nostro, Cis e anche Ivan. Poi si è messo a fare del pugilato. Se abbiamo 4 azioni, può buttare anche dentro il mega. Schema delle tappe triale, Sì, ma io chiamo gli altri di Leo, non mi hai capito. Guarda l'anca bionica. Sì, questo che è una corsa come fa ad arrivare? Quasi una legge fisica. Se viene 3, 4 di derivo, tieni safety, un safety. Ah, quindi uno solo sta. Ah. E continua già una cosa, semplicemente. 4, 7, qui dentro, una safety 8, quindi adesso per gli stadi, guardate così. Le pacche che ti cuore in mezzo al casino quelli. Tutti alti e le benedita a seconda di quello dell'attacco. Se devo controllare l'attacco, guarda. Ciao
sa quelli, manco male va là. Che che sa incappellato, giusto? zaino. Prima, aveva fatto non mi ha visto cosa hai fatto. Un passo che gambe!
C'è la cartucciera. È giusto? Ma c'è più fretta. Grosso passato. No, glielo dà morto su un yard più che altro. Dai che non sbaglia! Si ciappa l'aria. Cioè, per come è andato giù, che l'ambiente che sei. Neanche le braille ufficiali. Finita senza passata finale 35 no, non è, se gliela dà io non gliela avrei data, però onestamente io non gliela avrei data, me l'ha presa grazie a non, quello non stringente, no scusa. Non ci cazzo di ricezione. Cazzo di ricezione ho fatto, scusa. Hai rotto! Che venga dato andate a controllare perché il preso Ma chi è il vacca? Anche con la mano rotta e fa di tutto. O se la va così, che rompiamo anche l'altra, no dai, aiutiamo, va. Non hai capito? Se c'ha battuto con una mano rotta, con due,
questa roba qua, questi qua, lei è un covo di sarti questa qua.